Allora siamo qui a Donington, concerto straordinario, non abbiamo preso assolutamente una cippa di minchia, a parte un sacco d'acqua, un fango della madonna, beh non ha piovuto durante gli Iron Maiden, tranne... No, dopo The Red and the Black quando ho smesso di filmare è iniziato a piovere. Scusa, questo spettacolo era The Trooper con la pioggia leggera, spettacolo, fantastico. C'è Reddy lì che ci saluta, ma fammi a me filmato che... Saluto tutti quelli del forum che mi vedranno come primo reportage da Donington, siamo qui nella merda fino al call, ma... Ce l'abbiamo fatta! Up the Iron!